Nel nome della regina Ash! Non posso negare l'oscurità nel mio cuore, ma non lascerò che mi controlli. Sublime! La forza delle stelle. Luce abbagliante! Hai distrutto galassia. Non dovrà essere corrotto. Io distruggerò te. Abbiamo portato la luce nell'universo. Non lasceremo che la stella oscura la distrugga. Ritorni polveri di stelle. L'immensità dell'universo lascia spazio alla riflessione. La luce scaccia l'oscurità. Altri seguaci della corte si sono piegati alla corruzione della stella oscura. Io rispetto il mio dovere. Il nulla si ammida ancora negli angoli bui dei miei sogni. I sussurri non finiscono mai. Gli astri si allineano! Brilla! Lo spazio silenzioso ti avvolge. Come osi sfidare il cosmo? Luce abbagliante, luce stellare. Rifiuta l'ichilismo che la stella oscura sa portare. Ogni nuova stella che si accende pone freno all'oscurità. E i sussurri dell'oscurità sono più forti. Esplosione cosmica! Quando la stella oscura ti parla, Jyn, lo fa con la tua voce. Affronta l'inevitabile. Per la corte cosmica! Fuoco prismatico! Lo spazio brilla nella sua infinità. Soffri nel silente vuoto. Esplosione celestiale! Mordekaiser, hai dimenticato tutto quello che hai creato nella corte celestiale? Copriti le spalle con il tessuto dello spazio-tempo. Che bello rivederti. Uno spettacolo di luci! Nulla può distruggere l'oblio. Si può solo resistere all'eterna chiamata. I sussurri oscuri mi chiamano ancora. Ma la mia luce rivela ciò che sono realmente. Bugie e inganni. Dà vita al cosmo. Fedele al dovere, destinata a brillare. Brilla e svanisci! Rifrazione! La mia anima è benedetta, piena di speranza, plasmata dal fuoco stellare. Supernova! Xerath, un destino così oscuro, per chi un tempo brillava così tanto. Ti libererò. Egida della corte! Il frammento di tenebre è rimasto nel mio cuore. Ma non lascerò che mi consumi. La creazione è contro di te. L'abbraccio della luce! Eterna luce stellare! Scintilla, riaccenditi! La corte esiste ancora. Non conta altro. Così! I mortali inventano costellazioni, ma ignorano l'oscurità che li separa. Le stelle cospirano contro di te. Non ho mai capito l'umorismo dei mortali. L'universo non ha spazio per la tua negatività. Ah, lo spettacolo della creazione. I poveri mortali non possono comprendere i progetti del cosmo. Il mio cuore ti appartiene, Regina Ash. Fedele e brillante. La sublime bellezza della creazione. La spettacolare luce delle nuove stelle. Per questo devo vincere. L'universo ha sopportato abbastanza oscurità. Prigioni di luce! So che preoccupazioni di un essere inutile. Silenzio e vastità, popolati dai capricci degli dèi. La materia oscura tiene insieme l'universo, ma noi della corte guidiamo la luce che lo illumina. La corte non si piega davanti alla stella oscura. Regina Ash, ho fallito. Ostacolavi la creazione. Rifiuto l'ineluttabilità dell'entropia. Potere oltre la tua comprensione. In orbita! Distorsione! La distruzione lastrica la via della creazione. Trash, sei poco più che uno schiavo della stella oscura. Protezione luminosa! Detonazione primordiale! Il cosmo è un meccanismo complesso e delicato. Piego lo spazio-tempo al mio volere. La corte crea. L'oscurità consuma. Creazione. Distruzione. Un conflitto costante. Bellezza. Creazione. Misura. Non ho potuto fermare la tua genesi, Malfait. Ma ti farò tornare polvere e macerie. La corte cosmica è più luminosa! Quanta bellezza nella complessità della luce. Sono passati eoni dall'ultimo incontro della corte. L'ascesa della stella oscura urge la nostra riunione. Difendiamo la creazione. Possono i tuoi resti servire uno scopo più alto? Cosa? Come credi che le abbiamo fatte?